Love in Portofino è una canzone del 1958 scritta da Leo Chiosso e Fred Buscaglione. La canzone venne interpretata per prima dall'autore Fred Buscaglione, per poi essere ripresa sempre nel 1958 da Johnny Dorelli, con molto più successo, avendone fatto una versione più sentimentale dell'originale. Negli ultimi anni la canzone è soprattutto conosciuta per l'interpretazione successiva di Bocelli. Love in Portofino. Grazie. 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 Grazie.